Sto pezzo lo devi suonare, rilassato ma nervoso. Lo devi suonare, rilassato ma nervoso. Ma ragazzi, vi rendete conto che vuol dire rilassato ma nervoso? Cioè, io ho detto di sì, ma non ne ho capito. In un mondo che... Ecco, quel brun li non rompe le palle al canto, perché lascio che lui non ci vuole più... Sta... Ecco, e allora qui lui alla fine mi guarda e fa... Oh, già, mi è piaciuto. Hai fatto rilassato quando canto e nervoso quando non canto.